Ciao amici, benvenuti a questo episodio, nuovo episodio della nostra partita con l'Italia. Come potete sentire, ho aggiunto alla colonna sonora questo brano che mi era stato richiesto, il concerto per pianoforte numero 1 di Tchaikovsky. Ci eravamo lasciati nella guerra contro Ceylon. Non intendiamo, vi spiego, allora non intendiamo conquistare in questa guerra Ceylon per due semplicissime ragioni. Uno, perché andremmo oltre il 100% di sovraestensione con danni gravi, ma il secondo e più importante è che abbiamo tutte queste pretese sulla costa indiana dovute al nostro obiettivo di avere una presenza in India e queste pretese noi le avremo fin tanto che non conquistiamo almeno una provincia. Quindi il mio piano è fare una super guerra a tutti gli stati che esistono in India sostanzialmente. Esattamente. Vendicarci al Nepal che se non sbaglio aveva osato attaccare la nostra flotta. Praticamente conquistare in un sol colpo l'intera costa indiana. Questo è quello che vorrei fare e per farlo non posso assolutamente prendere ora Ceylon, ma non posso nemmeno fare ora pace perché sennò Ceylon verrebbe conquistata facilmente da Francia, Inghilterra o chi altri per loro. Allora, quindi noi adesso ci concentreremo un attimino cioè, vogliamo fare la pace, appena fanno la pace gli altri, e poi passare questa decisione, annettere gli ottomani, ci concentriamo un po' su queste cose. Vorrei lanciare un avvertimento alla Francia di non iniziare alcuna guerra. Infatti, vi dico già che è mia intenzione punire la Francia per aver rotto più volte l'alleanza con noi. Questa situazione non può durare, insomma, che la Francia si prenda gioco di noi. Quindi è nostra intenzione fare una guerra anche per restituire all'impero alcune province che appartengono adesso di diritto. In questo senso, il mio piano sarebbe di liberare Liegi e anche prenderci il Lussemburgo per poi avere delle pretese su Barrois che vogliamo prendere per liberare anche Bar dall'Austria. Abbiamo un po' di piani, insomma. E... Ci piacerebbe anche fare vassalla all'Olanda, però cioè, semplicemente ci piacerebbe in modo da ehm, sbarazzarci di queste province austriache. Siamo anche abbastanza sicuri che gli austriaci, cioè gli olandesi prenderebbero magari anche questa provincia, cioè, accetterebbero di prendersi cioè un'ampia zona qua, ma hanno anche qualche pretesa sulla Francia, se ne avessero di più. Infatti sarebbe un buon punto di partenza per poi attaccare la Francia, l'Olanda, no? In modo da estendere gli stessi domini olandesi in territorio francese, dato che sarà molto difficile annettere direttamente le province francesi. Però noi vogliamo fare comunque questa guerra con la Francia perché, eh, nonostante questo modificatore, dico, perché davvero ci hanno stancato le loro tentativi di espansione coloniale sempre più grandi. Qui, se non sbaglio, probabilmente i portoghesi qui... Allora, qui uniamo il nostro esercito. 22.000 uomini. Questi potremmo anche unirle. Di nuovo nella flotta d'Occidente. Che è quella che deve pattugliare un mare molto esteso. I Maya intanto farebbero l'alleanza per poi essere conquistati, ma pensa la farebbero? Anche i Cherokee? Sì. E allora forse faremo questa guerra, dai. Intanto che attendiamo la pace qua.
Faremo annettere questi stati. Va bene. E... Vorremmo anche migliorare un po' le nostre relazioni con l'impero, ma questa è un'altra parentesi. Possiamo passare anche a livello militare. Mm, un bel po' di cose, insomma. Qui stiamo andando, ok, a far fuori i ribelli. Stiamo producendo esercito qui. Oh, ok, penso di avere un po' ripreso la situazione sotto controllo. Dobbiamo, ecco, fare una cosa importante, la flotta. Dobbiamo ricostituire una flotta. Io pensavo di fare sia una flotta, nuova flotta mercantile per l'Oriente, e magari una trentina di navi per questo nodo, perché voglio commerciare in te, e anche una flotta militare, cioè per potenziare le nostre flotte militari. Sarebbe una buona idea, però lo decideremo quando avremo i soldi per farle. Non credo ci vorrà troppo tempo. Vorrei anche vedere, ci manca tanto ad avere navi migliori dal punto di vista commerciale. 23, sì, ci manca tanto, quindi le facciamo subito. Sì, sì. Senza alcun dubbio, non staremo ad aspettare così tanto. Allora, va bene, allora io direi di partire. Iniziamo magari a velocità. No, siamo stati scoperti subito e Salisburgo è entrato in coalizione. Intanto il Baden ci... Allora, qui noi a chi teniamo? Mica... No, non tifiamo certo. Vabbè che possiamo anche offrirgli l'accesso, tanto non cambia niente. La pace di Ceylon perché Baden ci offre un'alleanza. Baden... Noi non ci ama molto perché li abbiamo liberati, però vorrebbe anche essere vassalizzato. Ci sono dei paesi che vorrebbero essere persino vassalizzati a noi. Questo è interessante, però... Vediamo la Svizzera, magari. No, solo perché è oltraggiata non vorrebbe... Però non ci importa più di tanto, visto che sono sudditi nell'impero. Quindi, tutto sommato, il nostro interesse in tutte queste vassalizzazioni è minimo. E l'Albade non possiamo certo accettare perché non so come fa a chiederci che siamo già al limite delle relazioni. Qui, vabbè, io direi di tornarci in Lazio perché ci pensano loro a far fuori i ribelli. Qui la Svezia è una successione disputata ma ha l'erede, quindi è una finta successione disputata. Intanto i russi, come vedevamo, stanno finendo anche quest'altra colonia. Sti russi, eh. Però non possiamo far subito la guerra contro i loro. Ecco, vogliamo porre fine al colonialismo francese, noi quindi perciò facciamo la guerra. Vogliamo anche... È morto qualcuno? No, ok. Questo ha solo due. Magari ci conviene ridurre un po' l'esaurimento di guerra. Invece, com'è la nostra inflazione? No, questa è com'è. Volevo anche dare un po' di occhiata alle idee che possiamo portare avanti. Tipo questa sarebbe buona, ma servono idee economiche. No, non possiamo farle. Innovative, insomma, non è possibile certamente. Protettorati, e questa magari più avanti la potremo fare. Anche questa magari la potremo fare. Sì, tutte queste saranno, insomma, questa no. Allora, questo mi sarebbe piaciuto farlo. Basterebbe trasformare il nostro range. Guardate questa. Avendo un re generale
Potremmo avere più disciplina, questo va fatto. Allora, anche questo si può fare, ma questo non ci vale di sicuro la pena. Neanche questo ci vale la pena. Questo invece, anche qui ci vorrebbe un grande governante. Questo forse non potremmo farlo. Io pensavo appunto per il futuro di prendere le idee diplomatiche, navali e mercantili e navali in ordine. Così potremmo fare anche la talassocrazia. Esattamente. Però ecco, quello di cui abbiamo bisogno ora è di trasformare il nostro re in un generale. Pensate un po'. Il nostro tutto sommato è migliore quindi fra qualche anno trasformeremo questo re in generale, prenderemo l'atto della milizia. Possiamo anche prendere un altro, pensate quanti cavoli di leader possiamo avere grazie all'ammiragliato, al collegio di guerra, cioè all'accademia, no? Militare, il fatto che siamo imperatori e controllori della curia ci dà accesso a un numero spropositato di generali. Quant'è la nostra tradizione? Molto buona ancora. E... Allora io direi di fare qualcosa. Io vorrei anche colonizzare quest'angolino dell'Australia. Ottaviani Cardè. I nostri generali sono tutti assegnati, per curiosità. Questo sì, togliamo le assegnazioni magari. Al momento non ce n'è tutto questo bisogno. Ok. Ecco, l'Olanda vorremmo vassalizzarla, non sarà facilissimo perché dovremmo fare sicuro una pretesa qua. Sta perdendo adesso, sì. Allora, dovremmo cercare di riuscire a farla perdere in modo magari dovremmo liberare Friesland prima di vassalizzarla e non so neanche se a quel punto sarebbe possibile, quindi eh, sta facendo già un'altra guerra per di più. Del resto non posso neanche fare molto. Potrei liberare queste due province. Vediamo cosa succede nella pace che seguirà adesso. Io... Allora, c'è fretta, mi chiedevano. Liegi fino al 98 non c'è tanta fretta, però poi dobbiamo procedere a Barrois 75, quindi c'è abbastanza fretta, perché dobbiamo battere la Francia e poi fare la guerra per Liegi, oh mio Dio, e battere l'Austria. Quindi è un disastro, come facciamo a fare tutto questo? Magari ci conviene fare direttamente la guerra con la Francia senza passare prima dall'Olanda. Eh, 75, abbiamo 13 anni per fare un sacco di cose. Allora, come se la stanno cavando questi? Qui rischi di volta non c'è rischio di volta qui. Allora, magari è tornato il diplomatico. Vorrei fare appunto questo, mandare questo avvertimento alla Francia. Già inviato l'avvertimento, no? Com'è che non è peggiorata la relazione? Boh. Non gliene importa niente. Stranissimo. Dovrebbe migliorare e peggiorare 10, ma non se ne sono curati per nulla. Allora io direi quindi di prendere questi e mandarli qui. Allora intanto
prendiamola, prendiamocela un po' con i Cherokee. E con i Maya. Ma dichiariamo già guerra ai Cherokee. Ah no, non possiamo, quindi Maya, offriamo l'alleanza. E facciamo la stessa abile mossa. In modo da dichiarare guerra a questi due paesi che vogliamo attaccare da tantissimo tempo. Allora, io non so qui come sta andando, insomma, stanno sbarcando. Allora, perché l'Olanda è in guerra con Austria, Svezia, Brunswick e Sassonia e la Svezia sta sbarcando. Però non so, possiamo addirittura passare qua. Vediamo un po' di esplorare la situazione. Esiste un esercito olandese? Pare di no. Qui di sicuro no. Utrecht non è in guerra. Vediamo l'Austria. Eccolo, l'Inghilterra invece è dalla parte dell'Olanda, ma sta perdendo. Allora, intanto noi abbiamo fabbricato le pretese sull'Oltenia, vedevo. Ma quindi mi pare davvero niente più musica barocca, ahimè. Però mi chiedevo, le armate dell'Olanda sono davvero inesistenti? Come si chiamano? Netherland? No, in realtà ne hanno 15.000 camuffate da qualche parte, forse no, neanche qua. Davvero un enigma, insomma. Perché ho unito le due legioni? Non lo so. Le mie strane iniziative. Allora, qui abbiamo gli esploratori. Ah, che hanno scoperto, fantastico. Potremmo fargli fare il giro di nuovo. Ok. Qui dovrebbero arrivare i nostri coloni e mi chiedevo quante colonie abbiamo, appunto. Abbiamo 3, ne saranno presto... Cioè ne abbiamo 4, ne saranno presto 6, ma diventeranno 5. I nostri coloni, appunto... Uno è qua. Non so, potremmo addirittura richiamarlo e mandarlo... Ma sì, facciamo così. Allora, bene, allora, questo lo richiamiamo da qui. Potremmo anche colonizzare queste isole in realtà. Yosov Bibikov. Altri russi, ma pensate, i russi stanno davvero dilagando, non mi piace questa cosa. Vabbè, a sto punto colonizziamo questo prima che lo colonizzi qualcun altro. Eccolo qua. Andiamo qua. Ci continuano a offrire pace questi. L'Oman addirittura ci offre l'alleanza. Perché l'alleanza l'Oman poi? Ha forse paura? L'Oman. Niad, Yemen. In effetti lo Yemen credo che abbia Mogadishu, Adal, ci sono... Beh, non so però cosa possiamo fare in realtà, non credo moltissimo a questo proposito. Savoia ha fatto l'alleanza, però insomma noi non abbiamo ragione di accettare questa alleanza con l'Oman naturalmente, non abbiamo più pretese su Wallis, non ci importa. Abbiamo costruito un'armeria, qua. Vabbè, continuiamo allora. Siete a convertire? No. Ok. Voi? Sì. Ok. Mi stavo chiedendo, abbiamo un po' di soldi, ma aspettiamo ancora un po' per fare le navi, sì, dai.
Ah, anche il Commonwealth. Stanno. Ah, intanto pace bianca con Ceylon. Il Commonwealth fa alleanza con Savoia. Vabbè, la Savoia vuole entrare in guerra con noi. Quindi rimango la Francia. Speriamo che facciano presto pace. Se la prenderà Oman, perché non accettiamo. Ecco, abbiamo fatto questa colonizzazione. Ok. Dovrebbero arrivare anche i prossimi. Qui non abbiamo scoperto niente. Magari facciamo un altro giro prima di tornare. Allora, l'Oman se l'è presa, che poi non ho seguito, sì, naturalmente, vabbè, cavoli loro. Non so come possano farci simili proposte, ma evidentemente è possibile. Allora, com'è il rischio di volta? Credo abbastanza alto, ahimè. Allora. Qui c'è qualche. Ah, eccole qui le grandi armate. Ma Londra è sotto assedio svedese, fantastico. Ecco, qui abbiamo fatto le scoperte che volevamo. Magari facciamo ancora un giretto, dai. Tanto per. Allora, qui abbiamo la possibilità di sbarcare finalmente in quest'angolo remoto dove arriverà Leonardo Bardolino a colonizzare. Ok, tutte delle notizie di scarso interesse. Abbiamo convertito anche. Dai, qui dobbiamo andare perché, come ricorderete, dobbiamo costruire anche qui i campi di addestramento. Come anche qui del resto. Allora, tra poco possiamo dichiarare le due guerre in America contro i Maya e i Cherokee. Allora, magari prepariamoci, dai. Allora, un esercito è qui. Poi non abbiamo molti altri eserciti. Influenza papale o prestigio? Beh, a questo punto prestigio perché l'influenza papale ne abbiamo troppa. Mm, Speravo stabilità, ma niente. Allora, vediamo un po' se riusciamo a unire queste due flotte. Allora, più che altro mi chiedevo con che esercito attacchiamo i Maya. Io direi di andarcene di qua con questo. Anche perché dovremmo attaccare i francesi. I francesi, sarà un po' difficile attaccare i francesi. Beh, solo leggermente. Però non abbiamo molti eserciti, ecco, in questa zona. Ecco qua. Possiamo dichiarare guerra. Iniziamo a dichiararla appunto ai Maya, dai, che sono più lontani. Vai! La flotta africana. Dobbiamo appunto, secondo me, creare un'altra flotta per l'Oriente. Tanto la Persia fa una dichiarazione di guerra su Khorasan. Va bene, allora questi possiamo ritirare. Khorasan, eh, su cui noi abbiamo le pretese. Questo non è che ci piaccia molto, però Khorasan, vabbè, è già conquistato a Sind, possiamo dire. Allora, oh, anche la Francia ha fatto pace con Ceylon, giusto? Quindi c'è solo un'ulteriore guerra, speriamo facciano pace subito questi, ma. Allora, abbiamo il secondo diplomatico, dichiariamo guerra ai Cherokee e chiudiamo qua. Ah, dobbiamo far passare un mese, non si possono dichiarare guerre contemporaneamente, allora noi facciamo le nostre pretese intanto su Friesland. Ah, cavoli. Certo, non possiamo farle sull'Olanda perché Friesland. Vabbè, allora
Miglioriamo un po' le relazioni ancora con i nostri vicini. Aspettiamo un attimo. Non possiamo ancora. Eccoli qui. Dichiariamo pure quest'altra guerra. Una bella statua, vediamo un po'. Il marmo venato è della migliore qualità italiana. Allora, nella bellissima sala delle esposizioni dell'Accademia delle Belle Arti Firenze sembra quasi vivente questa statua. La vita ispira l'arte, ma tu sai nel tuo cuore che questo particolare pezzo, capolavoro d'arte, insomma, ha, come dire, superato tutte le risorse dell'ispirazione originale. Il sentimento che, insomma, ti attraversa mentre la tocchi è quasi sacrilego. Oh mio Dio. L'eredità comune dell'umanità è più ricca per essa, oppure bello, è stato divertente, vendiamola. 1000 ducati naturalmente non sono pochi e forse sono più utili del prestigio. Però ormai siamo nella posizione di poter dare più valore alle cose spirituali che a quelle materiali. Quindi, ma sì, dai. Anche se ci servono più soldi del prestigio, noi vogliamo lasciare questa statua nell'Accademia delle Belle Arti Firenze. Andate, venite a vederla perché abbiamo perso 1 milione di ducati per mantenere questa statua. Però sarà un pezzo che rimarrà nella nostra storia. Bellissimo. Allora, eh, patrioti inglesi maledetti. Allora, io qui praticamente non so bene cosa ho combinato, però ho fatto un disastro. Diciamo pure che... Allora, facciamo così, cerchiamo di capire. Allora, quante sono queste? 26, 30.000. 30.000, eh. No, forse una di troppo. E poi queste. Tac, tac, tac. Adesso dovrebbero essere 40.000 e queste 20.000 invece. Ah, e le... Dove sono gli... Ah, sono qua. Quelli gli olandesi. Ok, stiamo colonizzando. Adesso andiamo col migliore dei nostri generali all'attacco di questi ribelli. Allora, vediamo se siamo sbarcati qua. Non ancora. Non c'è una flotta. Beh, stanno già bloccando in realtà i nostri alleati. Ok. Speriamo insomma di riuscire a far pace presto, anche perché qui secondo me quando facciamo pace riusciamo a fare la riforma. C'è qualcuno che possiamo spostare a nostro favore? Core Construction. Stiamo convertendo anche alcune culture, vediamo un po'. Ok, è stata una vittoria facile. Hmm. Io direi di iniziare la produzione di navi. Allora,
fregata. Beh, possiamo anche magari... Ehi là, no, scherzavo. Speravo di poter togliere la pausa. Forse è meglio stare più attenti. Andiamo all'attacco. Qui quante ne mancano? Ancora qualcosa. E allora facciamo ste maledette navi. Purtroppo ci sono un po' di ribellioni vista la sovraestensione, ma non ci si può far molto. No, maledizione. Sono tutte fregate, no? Fregate. Vai. Allora. Per ora ne stiamo producendo solo 18. Abbiamo finito i soldi. Vabbè. Saranno solo 18 al momento. Però non ci fermerà questo mese perché il prossimo, come vedete, siamo già pronti a farne altre due. E sono 20. Dovremmo però raddoppiare la quantità. Morto il governatore Nuova Tuscia, scegliamone uno militare, dato che sono in guerra. Eccoci qua. Che livello hanno? 5. Ci spaventano assai. Allora, vediamo un po'. Dove sono gli altri militari? Tipo questo che ha grandi capacità. Ok. E qui. Prima facciamo fuori il loro, dai. Anche no, questi hanno 14, quindi sono leggermente più... Dovremmo iniziare un sacco di guerre, ma... Allora, ecco, hanno fatto pace con Ceylon. Quindi questo per noi era già il momento di far pace. Ceylon non è più in guerra con nessuno. Beh, la faremo adesso la pace, quindi. Ok, qui abbiamo vinto. Perché ci seguono? Allora, vediamo un po'. Dovremmo, ecco, dobbiamo... No, qui dobbiamo andare. Allora, dovremmo adesso, immagino... Allora, Filippo Galilei. Filippo Galilei... Io mi chiedo se ci convenga, magari, ma sì, facciamo un altro generale, dato che possiamo. Vabbè, non ha capacità d'assedio, quindi non siamo stati molto fortunati. Allora, c'è un'altra rivolta nel frattempo a Coimbra, che quindi è prioritaria. Giustiniani, quindi pensaci tu. Reprimi un po' le rivolte. Qui abbiamo finito questa colonia, abbiamo fabbricato anche le pretese su Braganza. Qui produciamo tessuti. Ma che razza di fortezze hanno? 4.000 uomini, ma pensate voi. Hanno puntato tutto sulle fortezze, evidentemente. Già. Allora, io direi di a questo punto fare uno scambio. Ok. Allora. Ah, ma sono fantastici. I contadini contro altri contadini. Allora, io però
Ho un diplomatico, allora io vedo un attimo cosa si può fare. Magari la lingua doc, no? Sto cercando di pensare cosa ci conviene conquistare. Io penso che ci convenga più che altro liberare territori, però magari qualche pretesa sulla Francia si può fare. Calais Delfinato. Più che altro questi costi aumentati non ci piacciono per nulla. Quindi allora, puntiamo a migliorare le relazioni, dai. Facciamo poi pace magari con Ceylon. Ok. Allora, che pace possiamo fare? Chiediamogli pure un po' di denaro e potere commerciale. Non abbiamo altro da chiedere. Vai. E quindi dovremmo comunque avere esattamente tutte le pretese. Allora, qui la flotta africana la mandiamo a recuperarli. Ecco la Francia che dichiara un'altra guerra. Questo. Ma non l'abbiamo avvertita noi? Sì. Quindi non possiamo entrare in guerra? Sì, però noi non confiniamo con Vijanagar, quindi si vede che la cosa non possiamo farci niente, quindi maledizione. Dobbiamo assolutamente scacciarli di lì prima che facciano altre operazioni di questo tipo. Non ci piace per nulla questa loro attitudine. Allora, Glauco. Chi sono i nostri rivali? Mamelucchi, Portogallo, Spagna. Magari facciamo allora qualche altra pretesa. Sui Portogallo abbiamo già fatte tutte, quindi facciamo qualcosa sulla Spagna, Alicante. Ok, Coimbra. Allora, qui abbiamo un altro esercito. Qui avete capacità d'assedio, sì. Tutti i porti bloccati, sì, va bene, dai. Tutto sommato siamo contenti. Allora, qui magari assegneremo un altro generale, vediamo un po' se riusciamo. Ah, guardate qua. Accidentacci. Vediamo questo attacco automatico. Adesso facciamo fuori i ribelli di Tangeri. La Francia ci richiede accesso militare, ma pensate, chissà perché ne hanno bisogno per andare qua, ma noi non glielo diamo naturalmente. Allora, qui non ci resta far fuori questi ribelli. Ok, abbiamo già conquistato il primo territorio, andiamo a conquistare anche gli altri. Qui c'è una certa minoranza numerica, però non siamo spaventati.
Vediamo queste colonie. Tanto pare che la nostra flotta sia già... Ma qui possiamo fare altre 20 navi, tra l'altro. Allora, quindi mettiamoci a farne altre 20. Beh, non è ancora però finita la prima, forse aspettiamo quindi un attimino. Chissà perché a Roma... No, vabbè, non aspettiamo, andiamo. C'erano già 2 residue, quindi dovremmo arrivare a 22 per farne 40. Ok, ecco, dovrebbero essere 40, va bene. Poi quando abbiamo finito le manderemo. Allora, vediamo un po' se intanto la guerra qui è finita, no? Ahimè. Gli ottomani addirittura stanno arrivando. Davvero ridicolo. Tanto ci insultano, ma a noi non importa. Quante cavoli flotte. Allora, chi è che non vota per noi? Magonza? Genova? Genova potrebbe votare, io credo, per noi. Dov'è Genova? Eccola qua. Meno 13. In realtà non è molto propensa. Sto pensando a chi allora potrebbe essere più indeciso. Guardate, l'Olanda è molto indecisa. Ulm, no. La Svizzera. Vabbè, proveremo un po' a far cambiare l'idea all'Olanda. Mecklenburg, come vedete. Olanda, Svizzera e Mecklenburg sembrerebbero insomma i più indecisi della serie. E Svizzera anche. Allora magari mandiamo appunto in Olanda, che è stata conquistata intanto Kelmia. Vediamo se ci pensa a loro. Olandesi, miglioriamo un po' le relazioni con voi. Ok, basta nazionalismo in queste province. Adesso vediamo di finire queste guerre però, eh. Magari andiamo anche un po' più rapidi. Perché appena finite le guerre passeremo un po' di riforme imperiali per poi chiudere questo episodio. Intanto il Portogallo ha una successione disputata. Però ci odia troppo. Ci credo. Hanno anche addirittura i contadini. Corsan è stata annessa. Ah, ci sarebbe una guerra di successione. Chissà chi vincerebbe. Allora, qui abbiamo finito intanto di produrre esercito. Naturalmente noi siamo scoperti ogni volta. Qualche idea di spionaggio in effetti non ci sarebbe scomoda. Dovremmo mandarli dove questi? Qua. Vabbè. Yucatan. Magari chiamiamo questa legione. Ah, è quella germanica questa? Allora, no. Non doveva essere così. Vabbè. Cherokee non ci importa. Io direi legione settima britannica questa. E questa invece è la sesta, immagino, sperando di non sovrappormi. Sesta. Belgica.
Va bene. Allora, dopodomani, aspetta, c'è l'autosalvataggio e noi ne approfittiamo per fare un richiamo di diplomatico e annettere finalmente, dopo tanto tempo, dopo le ribellioni che forse, anzi sicuramente ricorderete, che hanno portato alla liberazione dei Maya. Adesso di nuovo un grande marinaio, però è un grande uomo di mare. Però adesso ci riannettiamo finalmente. Anche se un po' costa, ma non ci importa. Non so chi se la sia presa. Immagino che qualcuno se la sarà presa per questa mossa, ma... Qui proviamo, magari nel frattempo, a assegnare un generale. Allora, abbiamo di nuovo il nostro diplomatico. Beh, lo rimandiamo in Austria. Hmm. Allora, vediamo un po'. Allora, vogliono a Nuova Venezia un rimpiazzo per Hermes Grimaldi. Come ve la cavate voi a Nuova Venezia, per curiosità? Vogliamo un militare, dai. Allora, qui da quello che abbiamo capito, sì, ahimè, hanno già... Sono diventati dei grandi colonizzatori, le Maldive stanno diventando russe, ahimè. Allora, noi vorremmo far pace in modo da... Com'è l'opinione degli ottomani? È ottima, quindi li annettiamo, insomma. Qui come sta andando la creazione di fregate? Ne mancano due, forse? Forse nessuna ormai. Ok. Allora possiamo mandare la super flotta. Mi pare che non ci sia rischio. Tutta Roma. Ormai per noi produrre flotte gigantesche non è più un problema. Allora, noi possiamo anche passare di tecnologia amministrativa e tra il livello dopo, se non sbaglio, no, il 22, ahimè. Però poi potremo fare le cose interessanti. Ecco, abbiamo colonizzato anche questo. Quindi abbiamo 6 colonie al momento, un po' troppe. Speriamo di finire presto, perché questo ci costa un po'. Però ci riusciamo, tutto sommato, sappiamo. L'abbiamo fatto apposta perché sapevamo di potercela fare, ma ne abbiamo fatte 44. Ok, ne abbiamo... No, la nave d'esposizione, stavamo dimenticando, Pinco Tremartino. E poi abbiamo fatto 44 fregate, senza neanche accorgercene, fantastico. Allora, le nostre navi, va bene, facciamo, ne teniamo allora 40 da mandare in Oriente magari, in qualche nodo ricco di tè. Vediamo un po' che nodi esistono ricchi di tè, perché io sono abbastanza... Iniziamo a mandarli a Canton, credo sia questo il nodo più ricco di tè. Allora, vediamo qual è il nodo di Canton. Però il tè è un po' sparso qua. È qua Canton. Quindi è un nodo in cui c'è del tè, anche se questo potrebbe essere il nodo con più tè. Se ci capiamo qualcosa, perché... Allora, vediamo un po', ma sono tre nodi diversi.
quindi c'è questo, quello, e beh, noi andiamo a Canton magari. In questo momento penso possa essere l'idea migliore, anche se il Bengala sarebbe altrettanto promettente. Abbiamo un diplomatico intanto, vediamo un po'. La Francia finalmente si sente come deve sentirsi. Spaventata. Allora, ho fatto la stupidaggine qui di dimenticare, insomma, la nave d'esposizione, quindi... Ma la chiamiamo proprio Pinco Tremartino, sta flotta. Allora. E qui appunto mercantile genovese che ha necessitava proprio di essere completata. Magari. Quindi li aggiungiamo magari al mercantile genovese, ste tre. Allora, vediamo un po' di capire dov'è questo mercantile. Abbiamo trovato. Ok. Gli esploratori come se la cavano. Potremmo esplorare un po' queste zone, ma non ha molto. Magari gli diciamo di esplorare un po' l'Atlantico. Qui ci sono delle strane regioni. È grande, cioè là il Pacifico, cosa sto dicendo? Grande st'oceano, quindi potremmo scoprirvi di tutto e di più. Cos'è che ho fatto qua? Ho tolto il log. Troppe flotte ormai. Ok. Quanto ci manca qua per finire l'opera? Ci manca quello che ci manca. Non possiamo accelerare oltre, credo. Vabbè, comunque ci mandiamo. Allora, abbiamo sempre un diplomatico libero. Allora, potremmo mandarlo a Genova. Chi è nella coalizione contro noi? Salisburgo, Svizzera, Portogallo, Spagna, Genova. Beh, cercheremo magari di ridurre questa coalizione intanto che siamo in pace. Ecco qui che scopriamo, facciamo scoperte. Qui sono ancora di sicuro i russi, esatto. Allora, abbiamo un altro. Andiamo a Salisburgo, dai. Poi Keep lo manteniamo, va bene Petrucci. Forse abbiamo finito questa guerra. Ecco, abbiamo un nuovo cardinale, abbiamo scalzato l'austriaco. Non ci sarà neanche problematico prenderci questo francese. Ok. Abbiamo perso le pretese sulla Zelanda. Però intanto abbiamo fabbricato quelle su Alicante. Abbiamo fatto altre scoperte a quanto pare. Se ne stiamo scoprendo di tutti i colori qua. Troppe isole. Dovremmo, ecco, colonizzare il Pacifico presto. Sarebbe la nostra prossima meta. Qui produciamo cose navali. Dov'è che... forniture navali? Dov'è che sarebbe? Ah, qui. Va bene. Allora, abbiamo il diplomatico che...
miglioriamo sempre un po'. Ah, di nuovo addirittura. O è sempre, non è ancora... No, credo sia finita ormai. Persia pure. Ma la Persia è incredibile. Vuole dichiarare guerra a tutto il mondo? No, la Persia non mi piace. La Francia tanto meno, anche perché è in guerra. Però sta perdendo. Speriamo davvero che perda, ma la vedo dura per i francesi. Cioè, per gli indiani. Allora, ci penseremo noi a cambiare un po' la situazione. Ma voi davvero state qui a guardare? Isole Marshall. Ma quindi era tutto pieno di isole. Io speravo esse alla guerra civile. Cioè speravo, credevo che non ci fossero tutte queste isole. Invece è vero che la Polinesia si trova proprio lì, mi stavo dimenticando. Allora, intanto abbiamo cambiato un po' di cultura. Ragusa e Dalmazia che finalmente hanno di nuovo la cultura dalmatica. No, in generale qui è catalogato tutto come lombarda. E com'è che ve la cavate voi? State affondando nel frattempo, magari che io sono distratto? Non sembra, quindi vi lascio andare ancora un po' più avanti, magari. Ce la farete a fare tutto questo giro? Ma eccoli lì. Ma sì che ce la fate. Allora. Adesso dovremmo poter passare la decisione, credo, vero? Non ancora? Ma l'Olanda non ha cambiato idea nonostante abbiamo... Sì? Allora chi è che è tornato sui suoi passi a questo punto? Lo Stato e la Chiesa, forse. Quindi ne abbiamo abbiamo convertito uno e l'altro è tornato sui suoi passi. Maledetti che non siete altri. Anche perché abbiamo finito ora la guerra e faremmo volentieri a meno di non poter passare la decisione ciò nonostante. Ah, si sono ripresi l'Olanda. Maledizione. Ma sono stati battuti. Sta succedendo di tutti i colori. No, non voglio dichiararvi guerra, scusate. Allora, dov'è che è la possibilità di migliorare le relazioni? Dovrebbe esserci, ecco. Allora, prima di tutto facciamo pace con questi. Annessione completa, naturalmente. Chi se la prende? Nessuno, assolutamente nessuno. Quindi anche voi finalmente annessi. Ok. Eccoci qua. Altre isole, pensate un po'. E a sto punto possiamo forse... Non possiamo passare la maledizione perché c'è lo Stato e la Chiesa che vuole fare l'antipatico, ma io penso che tutto sommato riusciremo a passarla molto presto. C'è anche Brunswick che è tornato sui suoi passi. Noi iniziamo ad annettere gli ottomani intanto, guardate, possiamo annettere gli ottomani, questo già ci va bene. Annettiamoli. Ci impiegheremo solo 6 anni, pensate. Quindi fantastico. Gli olandesi vi hanno battuti, siete davvero sciocchi. Quindi stanno vincendo gli olandesi? No. Comunque no. Brunswick è in guerra con l'Olanda, sì. Ok, siamo tornati. Siamo dovuti tornare. Allora dovrebbe esserci la svolta a fine mese. Eccoci qua. Possiamo finalmente passare il
Reichsregiment, cioè come si può dire, il governo dell'impero. Non so esattamente, riduce la complessità legislativa, comunque questo significa che avremo più reputazione diplomatica come se ci mancasse, e un altro diplomatico addirittura. Perfetto, naturalmente la passiamo. Ma sì, eccoci qua. Allora, il prossimo ci ridurrà addirittura il costo di creazione di core. Naturalmente noi vorremmo, se non altro, arrivare qui, perché qui addirittura avremmo tutti gli stati dell'impero come vassalli. Almeno per il momento, no? Ci importa soprattutto di arrivare fino a lì. Però ci vuole ancora un po', ahimè. Dovremmo avere ben presto un altro diplomatico. Phoenix, Isole Fenice, mai sentite? Ok, qui è davvero il momento di tornare indietro. Grande, Ottaviano Icardè sta facendo esplorazioni ovunque. Tanto il nostro, Colonia, se ricordo bene, è il nostro vassallo, a quanto pare ha perso il re e quindi ci offre un nuovo matrimonio. Potremmo a sto punto, appunto, scusate il gioco di parole, e, eccovi qua, iniziare a pensare di dichiarare questa guerra. Io direi di fare però qualche cosa un po' diversa qua, eh. Facciamo appunto magari qualche nuova scoperta in questo modo. Ecco il nostro diplomatico nuovo. Io direi... Allora, abbiamo la possibilità di dichiarare guerra e dobbiamo farlo perché... Se no perdiamo tempo. Non abbiamo tempo da sprecare. Però secondo me possiamo passare prima un'altra riforma. Allora, la guerra che vorremmo fare è... dobbiamo entro 10 anni prendere Bar. Sì. Allora, magari questo lo decido il prossimo episodio, se fare prima la guerra contro l'Olanda o se attendere un pochino, ma comunque questa non verrà di sicuro presa in tempo, quindi non avrebbe neanche tanto senso. E voi non state fabbricando pretese più, eh? Allora, miglioriamo un po' con tutti qua. Io volevo migliorare anche con l'Austria. Però adesso voglio fare una cosa, aggiungere parecchi territori all'impero per vedere che cosa si riesce a fare. Allora, aggiungiamo di nuovo anche la Grecia all'impero. Allora, vediamo di arrivare sul 40 magari. Allora. Magari vediamo con la mappa imperiale che capiamo un po' meglio. Corfù. Ok, una nuova giunta all'impero. Qui non so se ci possiamo arrivare, non credo al momento. No, perché non c'è il collegamento neanche marittimo. Però possiamo arrivare a Cartagine,
che ci collega a mezzo universo praticamente. Di nuovo Cartagine all'impero. È un po' meccanica questa cosa. Cioè più che meccanica intendo... un po' lunga. Siamo a 30. 33. Non riusciamo a salire molto rapidamente. 35. Ah, questo ci ha dato 2. Curioso. Vabbè, vediamo un attimo cosa riusciamo a fare con questo. Accettiamo anche questa. Vediamo un po' cosa si riesce a fare a questo punto. Abbiamo ancora delle costruzioni speciali. No, uniche volevo dire, più che speciali. Queste non c'entrano. Ma sì, produciamo un po' di vino qua. Allora, il nostro diplomatico dovremmo usarlo. C'è qualcuno che farebbe... No, no, purtroppo non ci supporta più nessuno. Soprattutto perché siamo sovrastesi, immagino. Allora, vediamo magari quando non siamo più sovrastesi cosa succede. Tassiamo pure il grano. Allora, tanto miglioriamo un po' di nuovo con l'Austria. Di nuovo qui. Vi siete appena ribellati, ma... non ci voleva. Ok, qui non c'è niente. Magonza ed Es. Questi si fanno la guerra continuamente tra di loro. La Francia a livello 21 militare, quindi ci sarà un po' difficile per questo sconfiggerla. Avremmo bisogno di qualche alleato forte, ma chi può essere il nostro alleato forte? Ah, stiamo anche commerciando in cineserie. Allora, vediamo un po'. Market share, eccolo qui. Grazie di sicuro a quello che è arrivato, ma invece il tè solo al 9%, dobbiamo arrivare al 20%. Allora, ma come... Forse era un messaggio sbagliato perché non riesco a capire come stiamo commerciando in cineseria in questo momento. Teoricamente non stiamo commerciando perché, come vedete, non abbiamo assolutamente il 20%. Sale. Direi che anche le spezie ci farebbero comodo. E poi il resto molto meno. Tra quelli che non abbiamo. Diciamo che in certe materie siamo assolutamente imbattibili, in altre ci converrebbe invece avere qualcosa di più, ma non ci possiamo far molto. Allora, come sta andando qua? Siam, Canton. Non è Canton, ma... Ah, ma non sono ancora arrivati? No, dovrebbero essere arrivati da tempo. Allora, dove siamo?
Canton. Solo il 10%, ma non abbiamo navi. C'è qualcosa che non quadra in tutto ciò. Ah, eccoci qua. Ah, quindi strano, è come se fossimo arrivati ora, ma l'avviso ci fosse arrivato. Oh mio Dio. Ottaviano? Cavoli, stiamo colando a picco? Ma abbiamo qualche porto vicino? Questo è il più vicino. Ok, siamo in acque sicure. È andata bene, siamo stati di nuovo a rischio. Allora, vediamo un po' se è cambiato qualcosa, quindi. Te siamo al 17%. Uh, fantastico. Io direi di potenziare ancora queste flotte. Quindi non abbiamo neanche bisogno di trasferire, come pensavo io, i mercanti, perché. Ma probabilmente ci basta magari andare anziché qua in Nepal, cioè il Golfo del Bengala. Vediamo un po'. Bengala. Possiamo farlo? No, perché non abbiamo nessuna provincia nel Golfo del Bengala. Già, questo è il nostro guaio, però. Bengala ne ha due. Potremmo andare qui magari, però anche qui suppongo che il problema sia lo stesso. Allora, qui si potrebbe definire come Huangzhou, credo che non possiamo. Vediamo un po'. Huangzhou. Reichsregiment. No, non c'è neanche Huangzhou, quindi direi che potremmo definitivamente appropriarci del commercio del tè quando prenderemo la costa indiana. Intanto andiamo ancora a Malacca. Allora, vediamo un po'. Però mi chiedevo, magari se mandiamo anche questi a Canton, addirittura potrebbe essere più conveniente per quanto riguarda il traffico di tè. Ok, intanto abbiamo affrontato questi in Kelmie. La Kelmie ce l'ha con noi e noi allora ce ne rimaniamo qui vicini. La Francia o il reggente? Ma niente successione disputata. Ahimè. Hanno dovuto far pace qua. Hanno 6 anni, i francesi non potranno fare niente per un po'. Fantastico. Queste alleanze invece ci piacciono sempre meno. Abbiamo fatto un episodio molto lungo, dovremmo chiuderlo, però magari lasciavo la chiusura alla fine della sovraestensione. Ulm, perché si vogliono prendere Ulm? Ma variamente, tutte queste guerre. Io direi, ora come ora, che potremmo anche reclutare magari all'inizio del prossimo episodio. No, lo facciamo subito. Ora iniziamo a reclutare una super legione. Adesso io però non mi ricordo qual è il nostro. Tutta l'Italia ha gli edifici. Non mi ricordo nemmeno. Non proprio tutta. Armory. Magari completiamola.
questi. Ma sì, facciamo anche questi, dai. Allora io direi... Hmm, c'è pure questa. Poi facciamo anche questa. Qui non abbiamo più i soldi. Allora, comunque la questione era... Allora, tutta l'Italia peninsulare, se non altro, è guarnita è munita di ciò che ci serve. Vogliamo fare un'altra legione, visto che si pianifica una guerra contro una superpotenza come la Francia. Ok. Magari continuiamo un po' qui. Tutte ste alleanze, maledizione. No, non la... Ma qua... Quante ne stiamo producendo? Comunque meno di quelle necessarie. Ecco, ne produciamo proprio quelle giuste adesso, 18 per una legione. Allora, qui abbiamo questi. Flotta africana. Dovremmo stare ben attenti alle flotte già, francesi perché non scherzano, quindi dovremmo anche mandare questi qua più a sud. Magari facciamo così. Caffè, cacao, fantastico. Loro sono sempre fortunati. Beh, tranne qui, però per il resto hanno avuto delle buone produzioni in media. Gli Inca ce li vogliamo prendere noi prima che lo facciano i francesi, quindi ci sono anche qua le Galapagos. Allora, vediamo un po' di concludere qui, eh. Come sta andando l'integrazione qua? 10%. Allora, magari aumentiamo ancora un po' questo- questa autorità imperiale perché se non sbaglio siamo ancora in 5 qua. Allora, aggiungiamo i territori, tutti i territori dell'impero romano al momento, di quello antico li riaggiungiamo all'impero. 45. 45 è già discreto. Magari beh, adesso ancora non si può aggiungere quest'isola. Adesso vediamo un po'. Qualcuno ha cambiato idea, siamo in 5 contro 22. Mi sa che dovremmo, insomma, avere un'autorità più ampia per farcela. Però dato che avremo questo breve momento, perché lana? Noi invece produciamo lana. Vedi, loro producono cacao, noi lana. Com'è che si chiama? Caurna. Caurna. Vabbè, sono un po' province di scarso interesse. Allora, io direi di mandarli di nuovo in Svizzera, magari noi in Svizzera siamo già al 100%. Anche qui siamo al 100%, no, però stiamo migliorando, quindi qui siamo al 100, qui, qui possiamo migliorare, senz'altro. Ok,
che abbiamo migliorato abbastanza. Ok, abbiamo finito. Bene, il popolo si sente sicuro, abbiamo anche più stabilità. Coimbra. Vediamo se a questo punto... Ecco, vediamo se a questo punto possiamo... Siamo ancora in difficoltà, maledizione. Augusta è quasi alla nostra parte. Però non basta. Quanti dobbiamo convertirne praticamente? Sono 5 che dobbiamo spostare. Beh, non sarà difficilissimo, credo. Spostarne 5 è assolutamente fattibile. Allora. No. Cosa stavo addirittura convertendo la cultura. Spero di non aver sprecato. Scusate, Ok, non dovrebbe essere... Non dovrebbe averci fatto pagare, come dire, la cauzione. Ok, vediamo se qui è cambiato qualcosa. 11. Sono sempre di più quelli che... La Bavaria non è molto propensa. Magari a questo punto possiamo proseguire in forma diplomatica. Ma dobbiamo farne spostare 3. Non dovrebbe essere troppo difficile spostarne 3. C'è come al solito l'Olanda. Allora. Che sarà facile da spostare. La Svizzera facilissima. 0,03. Allora, quindi l'Olanda 2. La Svizzera 0,3. E poi la Bavaria un po' più difficile. Non ce n'è qualcuno di più facile. Ah, S facilissimo. Ok, quindi 55 è assolutamente fattibile. Io direi quindi di richiamare dall'Austria prima di tutto, che è inutile, davvero inutile. Vabbè. La Bavaria ha perso, non si sa contro chi. Ulm, Svizzera e Savoia, davvero strano. Allora, la più difficile mi pare che fosse l'Olanda. Difficile anche perché abbiamo già migliorato molto con loro le relazioni, quindi forse l'Olanda non sarà possibile. Mm. Un'alleanza ci risolverebbe molti problemi. Accidentaccia loro. Eh, quindi l'Olanda davvero non ci riusciamo. Opinion è praticamente divisa per 10 l'opinione. Quindi basterebbe 22 d'opinione in più e avremmo il loro voto. Sì. Basterebbe ridurre il loro potere economico, soprattutto, per avere il loro voto.
Il modo migliore forse a questo punto potrebbe essere quello di fargli una bella guerra, prendere Fris, liberare queste due province e il loro potere economico sarà andato. A quel punto voterebbero per noi. Un altro modo potrebbe essere fare questa alleanza solo in maniera molto temporanea e anche in quel caso potremmo subitissimo passare la decisione, forse la cosa migliore. Però non volevo fare alleanze inutilmente. Qui addirittura una quantità di tasse inimmaginabile e qui iniziano a diventare peggiori le cose, ma cioè in realtà non ci manca tanto, perché se consideriamo che possiamo andare avanti ancora un pochino semplicemente aggiungendo i territori che abbiamo, no? Che non sono pochi. Fino a qui possiamo arrivarci. Quindi, considerando questo, probabilmente con i territori possiamo farne, diciamo, ancora almeno una. E quindi arriveremmo qui e non è che mancherebbe tantissimo questo. Però poi gli ottomani li annettiamo, tra l'altro, quindi la situazione è interessante, però la studio un po' meglio e ci rivediamo al prossimo episodio. Credo che questo sia durato assolutamente abbastanza. E io spero nel prossimo episodio di fare davvero di quegli sfracelli che voi non immaginereste in Olanda e chissà anche dove altro potremmo farlo. E penso che potremmo passare a sto punto tecnologicamente avanti. Abbiamo... Com'è che è qui? Ci dà anche tecnologicamente qualcosa? No. Ci dà un sacco di cose, ma tecnologia niente. Vedremo un po'. Avremo da divertirci. Alla prossima!